incendio! Molti. Valentina 25 km. C'è fuoco qua. Oddio. C'è un incendio. Merda. Dobbiamo avvisare. Ah, Perez. Porca puttana. Mi fermo qua, siamo lontani dalle curve. Ti devo chiamare, scusa. Di cosa ha bisogno? Ah, c'è un fuoco, c'è un incendio. Ma ci sono feriti? No, però la vegetazione sta bruciando. La strada provinciale 19 siete? Andando da Zaccanapoli verso Vibo, ha detto? Esatto, strada provinciale 19. Angelline che le passo le vigili del fuoco. Grazie. Stiamo trasferendo la sua emergenza. Un bel principio di incendio comunque. Principio sulla strada? Sì, a bordo della strada. Ok, va bene, la ringrazio, grazie.